Chakira e Rihanna Allora Shakira dobbiamo provare il balletto domani c'è il video Ah, non c'ho voglia Rihanna Shakira dobbiamo fare il balletto 5.6.7.8 Andi to remember to forget you Salto giù. buono رض o Scambio giù Ho detto scambio Ho scambiato Avevo detto scambio, non hai scambiato Vabbè, tanto c'ho il culo più bello Allora ci picchiamo o no? Aspetta, prima facciamo un selfie Ma dai, siamo in un picchiaduro e ci picchiamo No, dai, voglio fare un selfie Dai, picchiamoci Facciamo un selfie un attimo Dai, poi ci picchiamo Vieni qui No Dai, vieni qui No Dai, facciamo un selfie e ci picchiamo No Vieni qua Oh, mi vedi se mi metto qui? No, devi stare dietro Dietro tipo qui? No, dietro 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 dove? Dietro di me, no? Oh, tipo qui No, ancora più indietro Alto? No, dietro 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 di me Mi piace farti gli scherzetti Vieni qua, dai Va bene, sono dietro, mi vedi? Stai ferma Così da sotto? Devi stare ferma però Ferma Sei sfocata Scusa Così sei a fuoco come me Tu sei a fuoco blu Stai ferma Stai ferma Si vede che sono struccata Devi stare ferma Sennò non viene la foto Minchia devi stare ferma Ti ho detto Che devi stare ferma Io ci tengo a fare i selfie Perché poi voglio postarli su Facebook E fare un sacco di like Ferma Vabbè Me la faccio da solo Il ricco e il povero La prego Mi dia 5 euro Guarda un povero nel mio castello Della moneta Vattene povero Mi fai schifo Dei buoni pasto Non ti avvicinare che puzzi Devo mangiare Va bene Vuoi dei soldi? Sì Allora devi rotolare come i cani Va bene Rotola Sì Rotola Rotola Per la mia famiglia Questo è altro Va bene Ti do 5 euro Tieni Ma non mi hai dato niente Infatti era una burla Uno scherzo da ricchi Adesso me ne vado Perché mi fai schifo Ma lei è terribile Anzi Mangiami i piedi Povero No Ho comunque una dignità Mangiami i piedi Non lo farò mai A un cavallo Lezioni di ballo Allora facciamo strezzi Allunghiamo l'aduttore Un ballerino Guarda come si muove bene Scusa ballerino Scusa ballerino Mi dici dove si va a ballare questa sera Tra l'altro se vuoi puoi venire con me Si può spostare per favore Ballerino per favore Mi dica solo dove si va a ballare questa sera Sto facendo delle prove di ballo Mi da fastidio che mi infastidisce Mi da fastidio che mi infastidisce le mie prove di ballo Ho capito però Volevo solo sapere dove si va a ballare questa sera Allora Signore del cappello ambiguo Io glielo ho già date Facciamo una presa Dai prendimi al volo Non faccio prese con gli sconosciuti Vedi che sono pericoloso Ehi ma che cos'hai là sotto Fa un po' vedere No Devi Mai più Guardarmi Il pisello Ehi ragazzino dammi il portafoglio No guarda lascia perdere Dammi il portafoglio Fidati lascia perdere Dammi il portafoglio Senti Dimmi Caschi male Perché Perché non sai chi sono Chi sei? Io sono Iron Man No io sono Iron Man No io sono Iron Man No io sono Iron Man Sempre sta storia Io sono Iron Man No io sono Vabbè siamo Iron Man tutte e due Beh se per questo io sono un biondo cazzuto Che fa delle bolle che si trasformano in dischi E ti aprono il culo Sì ma io sono Iron Man Ma io sono un biondo cazzutissimo Che fa delle bolle che si trasformano in dischi E ti aprono il culo Sì ma io sono Iron Man Ma io sono sempre un biondo cazzuto Che fa delle bolle che diventano dischi E ti aprono il culo Sì ma io sono Iron Man Biondo Bolle Dischi Apritegli il culo Sì ma io sono Iron Man Eh ma facciamo la sacca L'uomo che sussurrava i cavalli Buonasera sono Bruno Benvenuti alla mia scuola di addestramento per cavalli Cosa abbiamo qui? Un onzino Fa vedere che manto ispido Bene bene ci si può lavorare Allora lezione numero uno Il cavallo deve obbidire Vai cavallo Vai cavallo vai Allora Vai cavallo Allora brutto ronzino di me Ok adesso i cani Gio Minchia che palle Ma infatti ma avevano detto che c'era un sacco di gente che pogava sto rave Non c'è nessuno Ah Ah Don't listen to me white Minchia che figata zio Yuhuuu Yuhuuu Grazie a tutti